Musica Oh volando contro i titani Ecco questo è uno di quei livelli che da bambino ho fatto veramente una sola volta Cioè mi ricordo di aver completato il gioco da bambino a bambino una sola volta E non mi ricordo assolutamente niente Se non forse ricordo un po' errato Che se sbagli devi rifarti veramente tutto Ok solo la spada Ma scusami Non le posso evitare? Ok Ok puoi evitarli ma Devi praticamente essere a muso Con Pegaso se vuoi colpirli Ok A quale titano già siamo? Quello di roccia Che abbiamo affrontato In Kingdom Hearts 3 Per chi ha seguito la serie Ecco qua No e dammi le vivite Maledetti Oh sono difficili da Da evitare eh Tutti quanti Grazie Dammi la spada Fuck Ok Ok dai Per fortuna avendo liberato Afrodite Ci siamo ricaricati Per bene la vita Cosa dovresti essere tu scusami? Giusto per Bastardo? Oh Oh i Fermo un po' Eh che cavolo Andata Ok teniamola da parte La spada Soprattutto quella elettrica Visto che ha un raggio Veramente lungo Oh Quello di ghiaccio Quello di ghiaccio Bello il remix comunque Della canzone Ah ma posso Posso romperli Solo che È molto difficile Prenderli Per via Della velocità Con cui li lancia Il remix della canzone Mi piace un sacco Eh purtroppo le lettere Sono Andate Un po' A fanculo tutte Però dai Almeno il ghiaccio Aia Ecco fatto Dunque Andata Quella elettrica È la migliore In assoluto Quella di fuoco È un po' Ecco Un po' Barbina Diciamo Ehm Come avrei dovuto Fare evitare tutto Come cavolo Devo fare No sincero Scusami Ho capito Che devo evitare Il fuoco Ma Dovunque sono Mi prende E adesso Devo sperare Di trovare Esatto Gli uccellacci Di nuovo qui E sperare Che almeno uno Di loro Dammi da bere Grazie Mia dea Dai Preso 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 Andata Uff No Quella di Di fuoco È stato Un momento Pericoloso Bastardi Ed eccolo qua Quello Tornado Ora No E dai Dai Uno con Qualcuno mi deve dare Da bere Adesso Per favore Datemi da bere Per favore Non so come ho evitato Evan Vieni qua Bravo Dammi da bere Dammi da bere Tu che sei il dio Delle bevande Bravo Abbiamo ancora una speranza Forse No Per prendere la bibita Siamo caduti Maledizione Dobbiamo rifarci tutto Quello di vento Adesso Fuck E ho perso Tutte le spade Minchia Che palle Vedi Perché purtroppo È difficile Riuscire a capire Che distanza Quella di fuoco È andata Perché vedi È difficile Riuscire a capire Che distanza Devi tenere Pegaso Per colpirli Perché in teoria È a muso Il problema È che se vai Un pelo Più avanti Poi vieni colpito Ecco qua Aia Adesso dobbiamo Sperare Di riuscire a fare No E dai Vaffanculo Dobbiamo riuscire A sperare Di Fare il nemico Quello lì Di Che abbiamo visto Adesso Con solo Questa qua Di fuoco Ah siamo già arrivati Madonna Siamo Siamo morti E tanto così Dalla fine In pratica Che stupido Vabbè Ce la sei ancavata Mica male Siamo morti Solamente perché Mi sono beccato 200 cose Tutte addosso Vediamo Non mi aspetto Niente Meglio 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 del previsto In realtà Che stupido Che stupido Che stupido Che stupido Grazie a tutti.